Questo lo dico a nome e per conto del gruppo teatrale Lea che forse indegnamente la presente. Siamo veramente felici di essere qui e di farvi trascorrere un'oretta, 40 minuti, 45 minuti di allegria. Se ci riusciamo sarete voi a decidere quello che noi riusciremo a fare, se vi piacerà o non vi piacerà. Prima però di cominciare il nostro spettacolo, anche se abbiamo fatto un anno e prima, mi corro l'obbligo questa sera, a nome mio personale, ma soprattutto a nome anche di tutti i miei amici, ricordare una persona che tutti gli anni che siamo venuti qua ci è venuta a mancare. Era di casa qui, metteva comunque e sempre con la sua umiltà, con la sua dignità, con la sua bontà, la sua casa a disposizione. Diceva non c'è luce, ma t'arrancià. Questa signora, vedo qui le figliole presenti, che io conoscevo personalmente, e prima che cominciasse Cundaria, quando io passavo davanti a casa sua, mi diceva quando è andata a Cundaria? Quando è andata a Stella? Ah, dico domani, ah ci sono pure io! e puntualmente era qui prima di tutti. Sto parlando della signora Maria Feo, che improvvisamente è venuta a mancare. E' chissimo il favore. Nei, ma che vai lasciando? Ehi, ma sei sorgio? Giovanotto, sei sorgio? No. Ma che vai lasciando? Cand'erra mezz'ora, che vai trovando in roba? Che vai trovando? Che? Ha già perso il dialetto? Ah, e che vuoi trovare? Ormai si è perso il dialetto, il tempo l'ha canciato netto, non lo parla più nessuno, né un sazio, né un riuno. Se sono perso questa parola insieme a stombi e a casserola, non c'è la volta con il piletto, non c'è il giuccio con il carretto, in dove fosse, non c'è cota come a che era, era una volta. In dall'orto non c'è il surco, non c'è la cava dallo porco. Sono scendato, la fu scelta, lì per scuotti e la panetta, non lo forno ormai studato, con lo monno lo sfruonato. Non c'è la seta, non c'è la grata, non c'è manco più la mata. Ha già perso la mornatora, lo sito qua la prova. Sta cannella è senza uoglio, non c'è manco più un uoglio, ha già perso cognola, maglio e porolo samaglio. Va oggi l'anno paccio paccio, ha già perso porolaccio, lo copiercchio nello zere, lo stoppietto e lo parmiere. La iocca con i brucini, chicchinette e gattorini, la glara, lo scalandrone, lo marrone, lo portone. Scusate, scusate, è da quando era zico, come frate, come dico, è noto la caparica, che ha già perso pure il picco, ha già appeso la giacchetta, e pure la paglietta, ha scoperto, in la cascetta, va a fare la buffetta, una salvietta, la campagna è piena da pannazza, non c'è giuccio qua la pazienza, non c'è sorge né purge, non c'è gatto né cavatto, non c'è cato né lavato, ormai tutto si è cangiato.